Musica Tarocchi egizi Esattamente, e molto interessante, abbiamo sbagliato tutto fino ad oggi noi altri Allora, come potete vedere, mi è arrivato il mazzo dei tarocchi egizi Guardate che ve li faccio vedere, sono difficili perché sono un po' riflessi Ah, eccoli qua Importanti Per esempio, qua dice che il consultante, che sono io, dovrà tenere presente Che la lettura non è un gioco, uno scherzo da salotto Ma è una ricerca sottile fondata sul simbolo di una manifestazione guidata dalle immagini Avete capito? Mica cazzi Rispetto, infatti, è giusto questo Bisogna essere rispettosi verso queste carte Altrimenti per forza poi dopo ci va tutto a rotoli, eh È normale Seconda carta, il crollo Il crollo È bella, eh Significa castigo Pena, povertà Il caos Dai, oh, ma tu è bellissimo Però il caos è buono perché significa Protezione, prosperità Ho sentito il clic interiore su questa Gli uccelli e i pesci Aspettate che ve la ingrandisco Dice che il protagonista dell'arcano è il divino Ptah Ok? Ok Colui che pensò l'universo nel cuore e lo materializzò Addirittura Oh, che potente Lui Significa per dritto E in questo caso era per dritto L'appoggio Quindi L'appoggio per l'uomo Avete capito? È buono, no? È dalla nostra parte, tipo Sì Cazzo, ti distrai un attimo E hanno inculato Alex Hanno inculato Alex Vai, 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 vai Aspettavo Vai Geric È fatto malissimo Vai, bravissimo Ma qua c'è la roba di Alex Vabbè Allora Apri, apri, apri Vai, che cazzo fai? No, Geric, qua ti ammazzo Qua adesso ci muori Geric Geric, io stavo passando Se ti passavo davanti mi ammazzavi Boh, Strei Che vogliamo fare? Vuoi provare a uscire? Provo? Oh, sta muovendo Vado Allora? No, è scappato È scappato Che cazzo Io sono andato via, Strei Comunque sei da solo Eh no, perché era rischioso Eravamo in due Non hai sicurezza tu, eh Allora Di nuovo, nuovamente Il caos Dritto Simboleggia la creazione Il mago Tot Quello di prima era Pta Pto Boh Dice Che questa carta rappresenta Il consultante Soprattutto se esce per prima Ok Avete dalla vostra parte Una protezione divina Una presenza sottile E difensiva Nei confronti Delle energie basse Quindi cattive Grazie all'esercizio Della virtù Della bontà Della prudenza E della modestia Ok Troveranno finalmente Realizzazione sul piano concreto Tutti i desideri Annuncia Felicità Prosperità Ideali raggiunti Ok Beh ragazzi miei Allora C'è poco spazio Per Il dubbio No? Cioè è palesemente È un sogno sta carta Vuole dire Sicuramente Che c'è prosperità Essere un genio È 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 un genio Vai che si piglia il cazzo È un genio È un genio È un genio Oh no Jerry che è morto Strei Strei Dobbiamo scappare Dobbiamo correre Oh cazzo Ha buttato No no C'è un laser Ma morto anche a me Bene Fantastico Minchia che cazzo Cioè Porca puzzona Che pisellaccia Non è possibile Abbiamo perso Tutto tutti Tutto tutti Mamma mia Tutto eh Ma la protezione degli dei Dov'era Dov'era Io manca di che siamo stati sbagliati Cioè io sono uscito Neanche ho visto niente Perché ero tutto accucciato Perché si è in testa morto Dobbiamo imporci Cioè è palese Il significato Dobbiamo Tu ti senti carico E cazzo Dobbiamo spaccare il culo A questi nemici E allora imponiamo Ci facciamo Ma no No Cosa pensano qua Di dominare la mappa Loro Ma no A questi non hanno capito niente Niente Mo li sterminiamo Vabbè Leggo Esco una carta Piano poi Uscita la prudenza Attenzione Voci Comunque la prudenza significa Preveggenza Prudenza Quindi bisogna essere saggi Guardatevi dai falsi amici Strecate Strecato No È proprio lui E qualsiasi iniziativa Intendiate intraprendere Programmatela Fino ai minimi dettagli E vagliate con cura Gli eventuali collaboratori Che intendete affiancarvi Strecato è da eliminare Ragazzi E da eliminare Ci stanno chiaramente dicendo Di Scremare Di uccidere La carne morta Togliere la piccola nera È arrivata la tua Orestre Eh Mi sono svenuto Ma è morto Oh Sì Ma vai Eh volevo assicurarmi Che non rinascesse Come zombie Ma che scherzo Guarda come era me No io non ci posso credere Ragazzi Ragazzi qui c'è da veramente Da mettersi le mani nei capelli Allora